Grazie a tutti No, Zambù, Zambù, Zambù è una cosa del genere E in via Saragozza Quindi se vi va di farci l'ultima birra insieme Ok, buonanotte, grazie di tutto Grazie a tutti Grazie a tutti Spero che l'avrà visto Il vostro di Degni Questo l'anno che verrà Che l'avessi Mi assumerebbe un po' Sì Mi ricordi? Mi sembra di così Bobo, ho fatto le luci Ah, come no? Ma cazzo Ma certo Bello, bello Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao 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 Mi riprenotato? Sì Dalla vera È stata la vera Sì Ma dall'ultimo momento Questa Sì E' vero Sì Farlo Fai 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.